Sto disgraziato di marito ma stupeppino meno senti vai girando come aspetta cuciccio e su che pronto cavo su spezzatino la pasta mese già è pronta e cresci pure un'altra pelle la garpeggia di quattro piatto ne sono otto, due, non si capisce niente senti vai parre parre come aspetta io con le carte ho sentito una birra e a me mi lascio nella casa a capa mi aspetta quando mangiare è pronto capodino, caparro, caparro, caparro oh, disgraziato di tutti e tu che cazzo anda stai vallendo? stai provando, no è la ventura che aspettava che ponte cucchia di un spezzatino stai provando stai provando stai provando stai provando stai provando